Benvenuti su The River Lab, il mio laboratorio sul fiume. Questo è l'ultimo video sul carico elettronico della Torque che ho messo nella scatola. Praticamente l'ho messo nel contenitore, e l'ho provato a lungo, sicché in questo video l'ho provato per quasi 50 minuti. Ovviamente il video non durerà così a lungo perché chiaramente lo taglio e vi faccio vedere solo le cose salienti. Testato fino a 39 A per diverso tempo e il carico sembra funzionare molto bene nonostante si tratti di un apparecchio cinese. Pertanto continuate a vedere il video e vedrete tutte le prove. Allora, buongiorno, siamo arrivati all'ultima, chiamiamola così, puntata del carico elettronico a Torque. L'ho inscatolato. Ora vi faccio vedere cosa ho fatto un paio di modifiche. Allora, una delle modifiche che ho fatto è qua, vediamo se riesco a avvicinarlo. In questo punto qui, questo punto qua, c'era un diodo, questo punto qui, c'era un diodo, semplicemente questo diodo qui, vediamo se da vicino si vede, c'ho troppa luce, non riesco a vedere se si vede da vicino. Comunque c'era semplicemente questo diodo qui con questo minuscolo dissipatore praticamente, e lui doveva sopportare i 40 A che si possono applicare al carico. Ora questo qui è un doppio diodo, questo qui è un doppio diodo da 20 A, sicché ne viene da sé che 20 A che per 2 fa 40, va bene, ma due diodi in parallelo è bene non usarli, specialmente se nello stesso contenitore, e pertanto scaldava da morire e arrivava a temperature prossime a 100 gradi, sicché l'ho eliminato, tanto sto attento a non sbagliare, diciamo, la polarità. L'altra cosa, ho tolto la morsettiera che era qua, e l'ho installata sul davanti. L'ho installata qui sul davanti della scatolina che ho diciamo non fatto ma modificato, sicché questa è la scatolina, è la morsettiera, questa qui è la scatolina che ho fatto, che ho modificato. La sonda, che era questa, che può andare eventualmente a una batteria, la sonda di temperatura per vedere che non scaldi troppo la batteria, l'ho spostata qua in maniera che, diciamo, la posso usare, e ho messo anche la morsettiera fuori perché così posso usare il suo accessorio, non tanto perché mi serva la morsettiera quanto perché così posso usare il suo accessorio. Qua ci ho messo due boccole, quelle più grosse sono del carico e queste qui sono del sensore del volmetro, che corrispondono al centrale, diciamo, dei due morsettini come era in origine. In più ho messo questo termometro che va a misurare la temperatura del MOSFET, quello più caldo. Praticamente di qua vedo quando il MOSFET va in temperature troppo elevate. La scatola l'ho forata tutta, anche sotto, come si può vedere, è tutta forata. Lateralmente è forata, e poi ci ho fatto una grillina, non sarà troppo elegante ma ci ho fatto una grillina. Dietro ci ho messo due ventole che aspirano l'aria calda da dentro e la buttano fuori, e poi c'è il coperchio che ho realizzato tagliando la scatola. Praticamente ho tagliato completamente qui la scatola ai lati e ne ho fatto sempre con il laser questa griglia qui, che così anche questa non è elegantissima ma è tutta aperta. Stessa cosa ho fatto lateralmente
a questi fuori, a questi fori che ci ho fatto, ci ho messo la grillina lo stesso. Ora lo monto, gli diamo l'ultima provata diciamo da chiuso. Io l'ho già testato un attimino, insomma funziona comunque sia, e poi si può concludere del tutto, non vi stresserò più con questo carico qua. Comunque, così se a qualcuno poi gli interessasse prendere o roba del genere, sa dove, diciamo, cosa si può aspettare. Sicché lo rimonto e ci vediamo per il test. Ecco, siamo pronti per la prova. Accendiamo il carico, accendiamo l'alimentatore, il termometro non so se si vede con la telecamera, ma indica 19,9, termometro del MOSFET, e poi qua a fianco ci ho messo l'orologio. Faremo degli step di 15, diciamo di 10 minuti, che ovviamente poi li taglio e vi faccio vedere la temperatura a quanto sale dopo quei tanti minuti, ovviamente. Allora, partiamo subito con un carico di vediamo un attimino, partiamo subito con 15 ampere, perché è inutile partire meno. 15 ampere, gli diamo la via, è partito. Avviamo il cronometro del termostato, del cronometro dell'iPhone, e avviciniamoci un attimino a vedere sia se riusciamo a inquadrare il termometro, sia il termometro non so se si nota, vediamo un attimino se riusciamo in qualche maniera. Ecco, si dovrebbe vedere sia il termometro ora, sia è 1 minuto per ora. 1 minuto siamo andati con praticamente 15 ampere e sono 200 watt circa. Vediamo se troviamo qualcosa per indicare. La temperatura interna segna circa 27 gradi, 28 gradi, mentre il termometro dei MOSFET segna già 31, che poi alla fine ci accorgeremo che c'è circa un 10 gradi di differenza. 10 gradi di differenza ci sono. Ora io lo lascio qua 10 minuti, sposterò eventualmente la telecamera da una parte all'altra per farvi vedere, diciamo, sia un termometro che l'altro, e sto zitto per 10 minuti. Arrivati 10 minuti vi faccio vedere le temperature e tutto quello che è, a che punto siamo arrivati. Ecco fatto, abbiamo visto, dopo 10 minuti la temperatura dei MOSFET è andata nemmeno a 40 gradi, siamo a 39,6 con una corrente di 15 ampere e abbiamo circa 200 watt, sicché più che sicuro. La differenza di temperatura è che noi segniamo 39,7 sul MOSFET, come vedete, e mentre il termometro interno della torque lì del carico segna 33 gradi, sì che è una bella differenza. Ora aumentiamo subito di altri 10 ampere, portiamola a 25, tanto è inutile fare delle mezze misure. Ho ridato la via
al cronometro, ovviamente con 25 ampere siamo a 332 watt circa, e la temperatura è là, e la temperatura siamo ora a 42 gradi e 4, 42 gradi e 5. Ora sto zitto fino che non diciamo si stabilizza e ci si risente ai 10 minuti. Ecco, a 10 minuti con 25 ampere, sicché sono 300, si vede male perché è rosso ma ve lo dico io, 332 watt, 25 ampere a 13 volt sono 332 watt, il termometro del dispositivo segna 48 gradi, mentre il termometro dei MOSFET segna 54 gradi e 6 e non sale di più, sicché 10 minuti comunque con 25 ampere non è malaccio. 54 gradi la temperatura proprio sopra il MOSFET, perché ho attaccato una sonda proprio sul MOSFET che scalda di più. L'ho controllati tutti col termometro elettronico e quello che scaldava di più ci ho messo il termometro sopra. Ora saliamo direttamente a 35 ampere, tanto è inutile fare delle cose. 34, 35. Ora azzeriamo, gli ridiamo la via, è partito il cronometro, e qui questa volta arriverò massimo a 70 gradi e poi mi fermo e guardiamo quanto tempo ci impiega arrivare a 70 gradi. È inutile portarlo comunque a 40 ampere, che è il limite massimo del carico, per evitare, magari non si friggono, però considerando comunque che è sempre un prodotto cinese, è inutile cercare di friggere il MOSFET per arrivare a 40 ampere, che per fare le nostre prove 35 bastano. Poi probabilmente 40 ampere pochi minuti possono andare anche bene, ma già così sta salendo e io cercherò di tenere la temperatura. Mi fermerò quando la temperatura raggiunge i 70 gradi, che ci impiegherà a questo punto pochi minuti. Non voglio arrivare come prove fatte a 100 gradi, e a 100 gradi sul corpo del MOSFET la giunzione è molto più alta e poi salta. Comunque sia, abbiamo visto che con 25 ampere praticamente ce lo possiamo lasciare fisso, perché non succede assolutamente niente. La temperatura era arrivata a 54 gradi se non ricordo male, e è una temperatura più che accettabile per il corpo del transistor. Ora segna il termometro interno 60 gradi e il termometro del MOSFET 63 gradi, sicché si è avvicinata parecchio. E sono passati 2 minuti. Siamo arrivati a 70 gradi e sono 8 minuti e 15. Proviamo a vedere se si riesce ad arrivare a 10 minuti.
Ecco, sono 10 minuti con un carico, con una corrente di 35 ampere, un carico di 460 watt, temperatura ancora stabile su 70 gradi. Ora caliamo la temperatura, abbiate pazienza, caliamo un attimino l'amperaggio mettiamo 32 ampere, vediamo se la temperatura scende o se continua a salire. La temperatura sta iniziando a scendere, siamo con 32 ampere. Questo vuole dire che con 32 ampere non raggiungeremo mai i 70 gradi. Lo lascio fermo a 32 ampere, 423 watt, e vediamo a quanto riesce a scendere la temperatura. La temperatura sta continuando a scendere, (13 minuti), sicché in totale è 33 minuti che è acceso il carico. Faccio l'ultima prova, interrompo a 0, faccio raffreddare un attimino, faccio raffreddare il MOSFET e poi voglio provare a portarlo, facciamo una cosa limite, 39 ampere su 40, e guardiamo quanto tempo ci mette a arrivare con una corrente di 39 poi ampere, quanto tempo ci mette a arrivare a una temperatura prossima ai 70 gradi, per vedere se uno c'ha da testare un carico da 40 ampere, però lo porterò a 39, quanto tempo ha per testare il carico, se è più che sufficiente o meno. Ecco, ora vediamo con una temperatura partendo da una temperatura di 40 gradi circa, lo porto a 39 ampere, vediamo se lo friggiamo o quanto tempo. Avvio il cronometro, ho avviato il cronometro, ho riavviato il cronometro, ho messo 39 ampere, sono 511 watt, vediamo quanto tempo impiegherà a arrivare a intorno ai 70 gradi, se ci dà il tempo di testare un alimentatore, il massimo di un alimentatore, o non ci si fa, diciamo, col tempo. 39 ampere sono tanti, la temperatura sta salendo piuttosto velocemente. Ora me ne starò zitto e guarderemo il tempo che impiega arrivare ai 70 gradi. Allora, 5 minuti a 510 watt, abbiamo raggiunto una temperatura di 73,3, abbassiamo, io penso che siano più che sufficienti 5 minuti al massimo a 40 ampere di testare qualsiasi alimentatore per vedere qual è, diciamo, l'amperaggio massimo che riesce a erogare e compagnia cantante. Io penso che il carico ha lavorato praticamente, sto filmando da 46 minuti, il carico sta funzionando bene, nonostante sia un prodotto cinese, diciamo che ha passato
ha passato il test, diciamo, a pieni voti, anche se io non ci facevo molto affidamento. Ora lo facciamo freddare, lo porto a 10 A che fredda, e sulla fotografia del carico elettronico della Torque, testato con una bella corrente, perché l'abbiamo portato fino a 39 A per un bel po' di tempo, l'abbiamo tenuto in funzione più di vediamo un po', siamo a 47 minuti di filmato, sicché l'abbiamo tenuto in funzione un bel po' di tempo. E io vi saluto, come al solito vi dico di mettere un mi piace, di iscrivervi al canale, e se vi è piaciuto questo video continueremo con i prossimi video. Un salutone a tutti e ciao ciao da The River Lab.